tutti e benvenuti sul mio canale. In questo tutorial vi mostrerò come sfumare l'eyeliner in gel e creare questa sfumatura colorata. Io ho scelto il color verde acqua, che crea questo effetto occhio felino ma rimane discreto e portabile. Una cosa molto importante da fare se volete riuscire a sfumare bene l'eyeliner è applicare un correttore in crema. Stendo bene il correttore in crema su tutta la palpebra e poi lo fisso con un velo di cipria. Utilizzerò un eyeliner in gel, va bene qualsiasi tipo di eyeliner, l'importante è che l'eyeliner sia un eyeliner long lasting, perché sono quelli che si riescono a sfumare molto più facilmente, soprattutto questi qui in gel vanno benissimo. Quindi potete scegliere quello che volete voi e soprattutto del colore che vi piace di più. Io lo applicherò con questo, si vede, pennello che ha questa forma un po' particolare. Io sinceramente non vi so dire la marca di questo pennello, perché non ha neanche una marca, vi devo dire la verità, e però è un pennello che viene utilizzato per decorare le unghie. È arrivato il momento di applicare l'eyeliner nero. Creo prima una codina e per crearla disegno un triangolo allungato. Non deve essere perfetto perché poi andrà sfumato. Dovete essere rapidi perché questo tipo di eyeliner in gel si asciuga velocemente. Delineo i bordi della codina e poi la riempio con un bel po' di prodotto. Appena avete realizzato la codina, iniziate subito a sfumarla con un piccolo pennellino. Mi aiuto tendendo bene la palpebra. Lo sfumo molto verso l'alto e verso l'esterno. Quando l'eyeliner si sarà asciugato, sarà difficile sfumarlo, quindi non insistete. Questo tipo di sfumatura, come potete vedere, va bene anche per chi ha gli occhi infossati o incappucciati, o per chi ha anche poca palpebra. Se questo trucco vi piace così, potete finirlo semplicemente utilizzando il mascara. Prendo con un piccolo pennellino l'ombretto verde acqua. Il concetto non cambia, potete scegliere il colore che vi piace di più e adesso vi farò vedere come fare per utilizzarlo in maniera estremamente discreta. Con un piccolo pennellino tampono il verde acqua nella zona in cui l'eyeliner è più sfumato. Poi quando il pennello è scarico salgo sopra la piega della palpebra per creare una leggerissima sfumatura. Con un piccolo pennellino riprendo pochissimo eyeliner, mi raccomando poco, e lo sfumo creando una leggerissima bordatura inferiore per valorizzare lo sguardo. Riprendo l'ombretto verde acqua e lo applico sotto la rima inferiore, partendo dall'angolo interno dell'occhio fino a circa metà occhio, creando questo accenno di turchese. Finisco il trucco con il mascara. Aspetto i vostri commenti, ci vediamo sabato prossimo ore 15 con un nuovo tutorial dedicato a chi ama i make-up un pochino più elaborati di effetto. Un saluto, vi aspetto sabato prossimo!